Tempi andati, lato B di Voglio Sognare, canzone non inclusa nell'album. Questo è un periodo di ripensamenti, come a Pietroburgo, come ai vecchi tempi. Sarà che siamo tutti un po' scontenti e che a furia di poesia ci si confondono le idee e sembriamo usciti da un romanzo rosa. Viaggiatori cerca di una grande impresa, come giocatori nell'attesa. Di una carta comunque sì, di un po' di fantasia. E se ne andiamo verso in te ne andate.